Torno indietro, a quando non avevo un difetto ed ero cieco, sentivo solo di rado la tua voce, il bastone bianco sbatteva ovunque ed il sapore forte fra le tue cosce era il mio pasto veloce. Adesso finalmente ti vedo e te lo regalo il mio bastone bianco da cieco, se non riesci più a ritornare indietro.